E' un sacco di cetrioli Siete pronti voi per inchiostrare? Sì Vai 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 giù Veramente canso ragazzi Veramente canso Siete pronti voi per inchiostra Siete pronti voi Merito il tempo Reparito La mia A shirt Ooh Siete pronti voi per usare il tempo Hanno anche in pietro sonuello con riesglie con quien si è sonuello classico Con la luce Con la luce Con la luce Con la luce Cambia, cambia Cambia Con la luce Secondo un po' dopo perché dovrò fare... Vedo che sarà l'occhi C'è meglio Cioè tu intendi sembra un occhi C'è meglio Eh no, un po' dopo Un po' dopo così Dimmi dato لا oh oh ah oh bravissimo tira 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 bella e prendi il foglio bello vai o ma che bomba vai vai tiralo su tira tira fichissimo